Are special to everything. The driving, the road, the most important thing were the people. Quando tu passavi vicino loro sui tornanti, la gioia immensa che avevano. Non ci sono parole per descrivere. I piloti giovani di oggi non ci credano, pensano che noi stiamo esagerando. È stata un'epoca bellissima e credo irripetibile. Dopo tante celebrazioni, rievocazioni, convegni, nel giorno della 100ª edizione della Targa Florio, finalmente Floriopoli è tornata a vivere, pulsare, rombare. Oggi come allora, il simulacro del glorioso circuito che fu ha saputo richiamare ancora una volta in Sicilia il gotha del motorismo per una rievocazione degna del blasone di un nome ormai leggendario. It's great to be back. I love coming to Sicily anyway, and I still have the same passion for the Targa Florio. That will never go away. Rimandando le lancette indietro nel tempo, i siciliani si sono riversati così a migliaia sulle strade delle Madonie per porgere il loro affettuoso saluto ai propri beniamini e tornare a vivere quei magici anni 60 e 70, quando la targa visse il suo momento più fulgido. Correre la Targa Florio era un mito. Sono felice di aver partecipato, aver vinto la categoria, essere arrivato 2 volte secondo. Sono arrivato a 17 secondi da Arturo, ma il fatto di aver partecipato a questa gara ha un significato che supera ogni altra gara fatta nel mondo. E bagno di folla è stato, un'apoteosi che non poteva non avere il suo apice al cospetto del loro idolo indiscusso, Nino Vaccarella. È sempre bello che la targa esista, che dia tante emozioni e che raggiunga questi traguardi così storici, così importanti come 100 anni. Per lui passerella d'onore lungo i pochi chilometri che separano la partenza dall'abitato di Cerda, uno dei tratti più caratteristici di questo incredibile tracciato. La Targa Florio non è tanto la gara in se stessa, è tutto l'insieme, la Sicilia, Palermo, Cefalù, il rettilineo di Monfornello, il mare da una parte, gli olivi, le campagne, le montagne, le colline dall'altra. Il pubblico della Sicilia, di Cerda, irripetibile anche lui. Questo pubblico spettacoloso che viveva, faceva trasparire dai loro occhi la gioia immensa nel vedere il pilota affrontare queste difficoltà. Poi il percorso era il massimo della goduria, andare con la Fulvia a quei livelli lì. Per noi che facevamo 30 gare all'anno, un po' per il mondo, quando venivamo qua dovevamo cambiare mentalità, perché era molto bello. C'è spazio e gloria anche per Ciccio di Cefalù, il celebre calzolaio dei piloti, tuttora amatissimo dagli appassionati e dai suoi illustri clienti dal piede pesante. Bellissima gente, io sono commosso. Ti devo dire una cosa, io sono oltrepassato gli avvenimenti, nel senso che non so più calcolare le cose come vanno. Figurate che sto facendo preparando il scappo e Mottomarco. Ieri il Mottomarco mi diceva che porterà Ricciardo a Cefalù per fare le scappo a Ricciardo, quindi meglio di così. Mentre a Floriopoli si chiudeva la festa, la corsa più antica del mondo, sia pure ormai sotto forma di tradizionale rally, continua la sua epopea. E a poca distanza da questo straordinario evento di passione, altri protagonisti si contendevano il trofeo ancora oggi più ambito, quella celebre Targa in ottone voluta da Vincenzo Florio nel lontano 1906. E a inserire i propri nomi nell'edizione 100 della Targa sono stati ancora una volta Paolo Andreucci e Anna Andreussi, gli alfieri della Peugeot Italia, con la loro fedele 208 T16 R5. Ma questa è già un'altra storia.